In pieno stile italiano, con Cristiano Luzzago, viviamo la Maserati Merak 3000. Amici appassionati di automobili da collezione, oggi presentiamo una vettura di casa Maserati, è la Merak 3000. La Merak nasce dopo l'uscita della Bora, che era stata disegnata da Giorgetto Giugiaro e che era stata la prima vettura Maserati a motore centrale e trazione posteriore, nata sull'onda di tutte quelle che erano le altre case automobilistiche che alla fine degli anni 60 avevano incominciato a proporre questo tipo di configurazione motoristica. Mentre la Bora aveva una cilindrata importante, inizialmente con motore 4.7 e poi con motore 4.9, soprattutto destinato al mercato americano, ed era un 8 cilindri, la Merak invece, che era rivolta a una fascia di pubblico che avrebbe potuto spendere qualcosa di meno, era prodotta con un motore 6 cilindri, 3000 cm3, sempre a V e sempre centrale con cambio posteriore. Sia la Bora che la Merak nascono nel periodo in cui la Maserati era di proprietà del marchio Citroën ed è stata proprio la dirigenza Citroën che ha spinto questi due progetti. In particolare sulla Merak quello che possiamo vedere è la plancia, che è praticamente identica a quella della Citroën Maserati. Infatti è proprio in questo momento di produzione in cui la vettura è sotto questo marchio che vengono utilizzate tante componentistiche, come ad esempio l'impianto frenante con servofreno ad alta pressione, i comandi idraulici dei fanali e tutta la componentistica della plancia del cruscotto e soprattutto il caratteristico volante, che è proprio tipico della Citroën Maserati, che aveva lo stesso motore della Merak, però 2007 di cilindrata invece di 3000, e che contraddistingue veramente questi due modelli e la loro epoca. La linea della Merak è praticamente identica a quella della sua sorella maggiore, la Bora. Le cose che la distinguono in modo più evidente sono la mancanza del tetto rivestito con un pannello in acciaio inossidabile e inossidato e il posteriore della vettura che, mentre nella Bora ha un cofano molto grande che si apre all'indietro lasciando agibile tutto il vano motore, nella Merak invece la coda è tronca dietro all'1.8 e ha questi due archi che raccordano felicemente il tetto al posteriore della vettura, mantenendo quella che è la linea fluente originaria dell'auto, però con questa notevole differenziazione. E qui parliamo del modello 3000, che è la prima nata in casa Citroën. Successivamente, con l'avvento di De Tomaso, fu introdotta anche la 3000 SS, che era una vettura implementata nella potenza, passava infatti dai 190 ai 220 cavalli ed era facilmente riconoscibile per due elementi. Uno, per la griglia anteriore sul cofano, cambia completamente il cruscotto, che viene ispirato a quello della Bora, che è nettamente più in stile vettura sportiva italiana, abbandonando quindi lo stile utilizzato precedentemente dalla Citroën. Quindi gli strumenti che su questo modello sono ovali come il volante diventano invece rotondi nello stile più classico delle automobili italiane. La Merak sfortunatamente è nata in un periodo, come ben sappiamo, delle crisi petrolifere e con l'ultimo modello prodotto dopo la 3000 SS, a causa della tassazione molto elevata per tutte le vetture che erano oltre i 2000 cm3, dove l'IVA fu portata ben al 38%, la Maserati, sull'orma di quello che fecero anche altre case automobilistiche come la Ferrari e la Lamborghini, ridusse la cilindrata del modello 3000 creando il modello 2000 GT, che è stata l'ultima versione della Merak, la meno potente, ma tutto sommato era una vettura anche gradevole perché aveva 100
270 cavalli e una velocità di 220 km/h, quindi pur essendo penalizzata dalla cilindrata era comunque una vettura molto fruibile. Una delle caratteristiche che hanno spinto la Maserati a produrre la Merak è stata anche la necessità di competere con altri modelli, sia Lamborghini che Ferrari, nei quali erano disponibili 2 posti di fortuna per una famiglia che avesse anche 2 bambini piccoli da ospitare. Quindi la possibilità del motore 6 cilindri, che era notevolmente inferiore come dimensioni rispetto all'8 cilindri, consentiva un'abitabilità ai sedili che dava questa opportunità di creare questa sportiva 2+2 invece che 2 posti secchi come la Bora, che era paragonabile, se vogliamo, come vettura più a una Ferrari BB o a una 308 che aveva soltanto i 2 posti anteriori. Con il passaggio a De Tomaso non fu solo cambiato il cruscotto ovviamente della vettura, ma furono sostituite anche alcune parti meccaniche. Fu infatti abbandonato il servofreno Citroën per utilizzare un servofreno tradizionale a depressione e il cambio, che anche quello in origine era di produzione Citroën, fu sostituito con un cambio ZF 5 marce. Questo esemplare, fra l'altro, è notevole per lo stato di conservazione del cruscotto, perché sfortunatamente molte di queste vetture del primo tipo ebbero dei danneggiamenti dovuti al sole e soprattutto il volante di questa vettura è conservato in modo eccezionale ed è proprio l'originale, mentre purtroppo molte 3000 venivano accessoriate con volanti di aftermarket che riprendevano un po' le linee degli altri volanti a 3 razze delle vetture italiane. La Merak 2000 di GT si distingueva dalle sorelle perché aveva una fascia nera verniciata sulle fiancate e, differentemente dalle 3000, aveva l'interno in velluto scozzese, mentre le sue sorelle potevano avere sia la pelle che il velluto. Un'altra nota interessante è che la 2000 GT veniva fornita solo in 3 colori: l'argento metallizzato, l'azzurro metallizzato e l'oro metallizzato, differentemente dalle sorelle che invece disponevano di una gamma più ampia.